It's me Mariano, benvenuti ragazzi del mio canale, io sono Super MarioVj e quest'oggi siamo su Dragon Ball Xenoverse Ed eccoci qua con tutti i nostri personaggi preferiti dalla nostra infanzia Cominciamo, ecco qua, dove siamo, dove siamo, chi c'è, cosa vedono i miei occhi Goku, Gohan, ecco qua, contro quei miserabili Chi è? Piccolo, Junior, Furiza, Furiza Goku Super Saiyan, e cominciamo, Goku era 762, Goku Super Saiyan contro Furiza Furiza, dove scapi, guadagni tempo, ma se quei marmati possono scappare Nella tempo non ne ho bisogno, tanto testa per muovire Muschiali faccia, guarda che hai figata ragà, figata, no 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 Allora, devo imparare, ok hai io, ho imparato come si fa la Kamehameha La massima potenza E' ancora vivo però Che cazzo fai? Che cazzo fai? Che cazzo fai? E si vabbè, l'onda dall'altra parte Non c'è, vai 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 Devo imparare un po' i comandi, quindi che cazzo fai? Che cosa stai facendo? Attacca sto bastardo Vai così, minchia, te trasporto, si Vai, te trasportati Dai che è quasi morto Dai che è quasi morto Non c'è qui, dove andò? Dove andò? Eccolo No, non mi attaccare Dai però, non mi devi attaccare Che sono io, ma rai, per diventare super Che è lì, terzo livello Cos'è? Che cazzo mi da Vincere, mi sto lanciando Vai, così muori Ringer bastardo E' morto Così bella Goku vince Sempre Frieza al tappeto Eccolo lì, Goku, occhi verdi Pelli biondi Se ne va Chi è Trunks? Trunks, Super Saiyan Contro i Cyborg Oh, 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 oh Cell, arriva Cell ragazzi 767, arriva Cell E Goku, Super Saiyan Dobbiamo sconfiggere Cell Ma ci vorrà Facci il... no Dove cazzo... Eh, vieni Ah, io non riesco a prenderlo però Oh, Cell Perfetto Cell perfetto E al tappeto Facciamo subito una Kamehameha Dai Oh, perfetto Abbiamo sconfiggere Abbiamo colpito Da distanza avvicinata E noi facciamo una La massima potenza No, mi ha mancato Mi ha mancato Se ti ho mancato, adesso ti prendo io Così, così Così, cazzo Vai, Kamehameha Massima potenza No, mi ha mancato di nuovo Adesso ti prendo, bastardo Preso, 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 raga Raga, lo prego Non bisogna fare le andine piccoline Andine piccoline all'attacco No, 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 no Che cazzo che fai Perché è più veloce lui? Eeeh, ti diverti? Ti diverti, cazzo Ti prendo Ti prendo, ti prendo, ti prendo Vai, così Quattro colpi, cinque colpi Sei, sei, sei No, vienci Oh, Kameha Vedo ancora Sì, Super Kameha Cazzo C'è anche la Super Kameha Morto? No Volevo fargliene un'altra È già morto Cell è morto Era abbastanza scarso È ancora vivo Non ti alzare No, ce ne andiamo Ce ne andiamo via da Cell Andiamo a Manjibu Eccoci qua Quindi sono i piccoli Super Saiyan Manjibu piccolino Sì C'è Manjibu piccolino Contro Goku 774 Goku Super Saiyan terzo Super Saiyan Bene Super bene Molto in un verso Fini la per distrugga Fini la per distrugga Fini la percancelita Perché di fatto è una Super Kameha Ma non è vero Tranquilla Eccola qui Super Kameha Ma non è vero Super Kameha Che potenza ragazzi Super Saiyan di terzo livello Vai così Dai dai Attaccalo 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 Attaccati il boom Maggi un bambino Che è un piccolino Un po' schifino Un po' schifino attaccalo Historia Está cambiata? Il flio del tempo Something's very odd about it At this rate History No Everything Will collapse C'è qualcuno che ti ha chiesto da un paese molto vicino, bravo warrior. Sì, vieni a me ogni volta. Grazie a tutti! ... ... ... ... ... ... ... ... ... collector Chosen, chosen by Shinran. Sorry for attacking you, by the way.